È il peace. Ogni conquista è una speranza. La conquista. Testo e voci di Barbara Favaro, musica di Stefano Romanini, chitarra di Marco Millari. In questa storia non si narra di quel che c'era una volta o di quello che sarà, ma di ciò che esiste ora, adesso. In realtà questa non è una storia, ma un inizio. E questa non storia inizia così. John ha fatto del suo meglio, ha percorso con pazienza sentieri fatti solo di tracce sottili e labili. Ora si trova ad abitare un se stesso diverso. Nessuno se ne accorge. Nessuno veramente lo guarda, ma ora non è più un problema. Lo sguardo che gli sa bastare è il suo. Ha sempre giudicato ingeneroso nei suoi stessi confronti l'arrendersi al giudizio degli altri. Ne è sempre rimasto imprigionato, nonostante i momenti in cui davvero ha potuto alzare gli occhi dalla realtà per posarsi sull'immagine che ha tatuato il codice nei suoi geni. L'aprire e chiudere porte, aprire e chiudere finestre, aprire e chiudere cassetti, aprire e chiudere forzieri, aprire e chiudere capitoli, aprire e chiudere anni. È stato lavoro di fede, una promessa sull'altare della speranza, senza che ci fossero obblighi né penitenze, solo volontà. La strada lo ha migliorato, lo ha reso più presente. Ora accanto al suo nome, sul foglio bianco, può aggiungere dettagli che lo riguardano e può farlo senza bisogno di indossare maschere. Senza paura. Non si guarda in giro per incrociare sorrisi d'approvazione, si guarda in giro per mettere una certa distanza tra tutto ciò che gli assomiglia e non gli fa male e il resto. Il resto, ad una distanza di sicurezza, arricchisce il pensiero, senza devastare le zone deboli dell'animo. John non considera più le proprie fragilità come limiti. Le accosta volentieri al sapersi rendere frammento di specchio nello specchio delle menti che di lui sanno e che lui non può toccare. Ha smesso la battaglia perché la guerra ha perso valore. Ha deposto la rabbia accanto alla spada, senza sentirsi più vulnerabile, ma riconoscendosi sciocco per le lotte che gli hanno fatto accumulare cenere e detriti come fossero trofei. Capisce ora che la passione e il fervore della sua voce lo aiutano a riconoscersi e che il silenzio gli permette sollievo. Ogni lettera che sul foglio John ora può scrivere, sa scrivere, resta nitida e distinta dal bianco dello sfondo. Nessuna macchia, ma linea fluida che traccia per unire e non per distinguersi. Può aggiungere suoni e odori alle linee curve e ombre e luci alle prospettive. Può raccogliersi per meglio distribuirsi, senza temere privazioni. Può giocare calibrando i ritorni e le partenze, distinguendoli per punti e virgole, usando gli spazi intorno per arricchire la partitura. Le sue mani sulla tastiera si sostituiscono a quelle di un pianista, senza invidia, ma con sano istinto di emulazione. Ha perso l'abitudine amara di dividersi tra note alte e note basse. Combatte la tentazione di pensarsi solo nota tra le note, anziché pentagramma. Tasti neri e bianchi introducono i grandi misteri, le corde di un'arpa confuse con quella di un arco. Arco puntato all'orizzonte senza pretese di bersaglio, soltanto per segnare la giusta direzione. Frecce di note o di parole che catturano i sensi per spingerli fin là,
esplorando le distanze senza che per questo siano braccate possibili vittime. John con cautela distende la nuova conoscenza di sé, cercando conferme in sé. Capisce finalmente che il giusto e l'errore si alternano senza significato. I contorni delle cose si stemperano quando l'obiettivo si restringe. Anche contare ogni porta, ogni finestra, ogni capitolo, ogni libro, ogni passo, ogni ombra, ogni incontro diventa perdita di tempo. Il sentimento si è perso, anche se non dimenticato. Perdersi il passato permette di conservare il passato senza che questo ci pesi sulle spalle. Svuotarsi le spalle rende più leggeri e forse più esposti alle intemperie, ma John impara ad essere meno preoccupato delle tempeste e dei terremoti. John impara senza smettere. La conquista della sua condizione di allievo e maestro lo fa barcollare. La terra non è immobile, il cielo non si ferma, il vento non tace. La meraviglia lo scuote per svegliare le parti di sé che ancora pigramente si fanno attendere. Calmare il respiro con l'inganno non funziona e John deve convincere i pensieri a rallentare. Se l'immersione in acque calde risana le intenzioni, quella in acque fredde lucida le azioni. John impara. Se l'avvicinarsi all'obiettivo rafforza la volontà, un brusco stop ai desideri mortifica la determinazione. John impara. Se la permanenza nel ricordo assopisce la percezione del presente, l'attaccamento alla realtà grigia congela la crescita del proprio avvenire. John impara. John non smette di imparare. Posa i suoi passi come posa i suoi occhi, senza preoccuparsi di ciò che tocca. Il suo toccare non distrugge, crea. La storia che John accoglie gli chiede attenzione. L'esposizione agli elementi lo distrae. Le domande si complicano. Le risposte tardano ad arrivare. Le domande si fanno sempre più timide. Le risposte si vestono di dettagli che piano piano si fanno capire. Le domande tacciono. Le risposte a domande antiche si caricano di energia e si presentano sulla soglia del sogno come fossero state invitate. John abbandona le certezze, posandole sul ciglio del sentiero, come le molliche di pane della favola. Un po' trema, l'armatura non protegge dal freddo. Per non soccombere, deve sapersi spogliare. La sua conquista ha aperto la via ad una nuova visione. Abbraccia il suo corpo sentendo soltanto adesso che gli appartiene. John non può smettere di tremare. È gioia di sapersi accanto. Si chiede se sia questa l'unica conquista. Il pensiero lo fa sorridere. Il cielo se ne accorge. La visione si apre alla nuova ambizione che ora tace.